L'Infinito di Giacomo Leopardi Letto in italiano per LibriVox.org da Sergio Baldelli a Roma, luglio 2008 Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete io nel pensier mi fingo ove per poco il cor non si spaura e come il vento odo stormir tra queste piante io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando e mi sovviene l'eterno e le morte stagioni e la presente è viva e il suon di lei così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragar ma è dolce in questo mare fine della poesia questa registrazione è nel pubblico dominio e il sentimento è non è dolce in questo mare e il sentimento è non è dolce in questo mare Grazie a tutti